Nuovo volantino Penny dal 19 giugno 2025. Guarda il volantino Penny con 10 giorni di offerte vantaggiose e speciali promozioni dal 19 al 29 giugno 2025. Scopri offerte imperdibili su alimentari prodotti per la casa e cura della persona. Penny ha preparato a partire da giovedì 19 giugno nuove promozioni con prezzi scontati su alimenti freschi e confezionati, detergenti per la casa, l'igiene personale e casalinghi. Non dimenticate di iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche e di mettere un pollice in su se vi è piaciuto il video.